Sì, Lucio, dalle foglie tutti i giorni, mi preoccupo che tu comprendo né troppa acqua né poca, ragazzo ti serve, che senso ha non fare di voi, uno soltanto per la soddisfazione? Buonasera, buonasera, lascialo, soffre tanto il caldo eh, ha ragione me ne ero completamente dimenticato, lo liberi subito, lo bagni un po' e lo tengo all'ombra, mi chiamo Eleonora, piacere, Pietro, piacere, mi scusi per la discussione di prima un po' troppo rumorosa, no, non ci preoccupi, quando sei in due sono cose che capitano, io invece non li dico mai con nessuno, io qui ho fatto, arrivederci, Grazie.